Condividere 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 Smussato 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 Sposare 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 Pazzo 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 Rifiuto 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 Dentifricio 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 Gesù in giro in giro in giro in giro in giro in giro Corona Disco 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 Confuso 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 Condividere Condividere Smussato Smussato Sposare Sposare Pazzo Pazzo Rifiuto Rifiuto Dentifricio Dentifricio In giro In giro Corona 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 Disco Disco Confuso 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Tirare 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 fornitura fornitura passato apprezzare cerchio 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 interessante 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 soggetto ricco ricco avventura avventura essere d'accordo tirare tirare fornitura fornitura passato passato apprezzare apprezzare cerchio cerchio ricco interessante interessante soggetto ricco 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 accanto accanto qualcosa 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 si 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 patata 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 tonno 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 teatro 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 affamato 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 grotta grotta box auto box auto box auto box auto box auto introdurre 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 accanto accanto qualcosa Qualcosa. Sì. Sì. Patata. Patata. Tonno. Tonno. Teatro. Teatro. Affamato. Affamato. Grotta. Grotta. Box auto. Box auto. Introdurre. Introdurre. Mente. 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 Già. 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 Che cosa. Che cosa. Che cosa. Che cosa. Forma. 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 Appartenere. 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 Continua. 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 Tesoro. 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 Utile. Utile. Utile Gettare Metà Metà Mente Già Che cosa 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 abbastanza fra fra entrata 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 pesante pesante caro costa pellacanestro pellacanestro minuscolo minuscolo oceano oceano abbastanza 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 fra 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 entrata entrata pesante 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 maniglia maniglia per momento momento perdono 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 prestare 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 pesante soffio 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 stazione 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 come contanti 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 ulteriore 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 lingua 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 vario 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 perché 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 Momento Momento Perdono Perdono Prestare Prestare Soffio Soffio Stazione Stazione Contanti Contanti Ulteriore Ulteriore Lingua Lingua Vario Vario Perché Perché Vertiginoso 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 Sbucciare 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 Prendere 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 Stagno Stagno Privato Dimenticare Ambulanza Ambulanza Francese Francese Loro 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 Sbucciare Durante Durante Prendere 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 Stagno Stagno Privato Privato Dimenticare Dimenticare ambulanza ambulanza francese francese loro loro morto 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 meglio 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 l'agro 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 posare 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 i soldi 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 sesto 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 progettista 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 sciopero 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 secolo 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 morto morto meglio meglio lago lago posare posare i soldi i soldi scacchi scacchi sesto sesto progettista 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 sciopero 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 secolo secolo rumoroso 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 due volte confortevole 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 dormire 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 odiare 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 castello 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 straniero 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag significare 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Rumoroso Rumoroso Due volte Due volte Confortevole Confortevole Dormire Dormire Odiare Odiare Castello Castello Straniero Straniero Linea zig zag Linea zig zag Significare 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 Di chi? Di chi? Paio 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 Scogliattolo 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 diligente maggior parte maggior parte maggior parte portare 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 ordine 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 giro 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 discorso immagine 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 paio paio scogliattolo scogliattolo febbre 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 diligente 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte portare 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 ordine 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 giro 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 immagine paradiso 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 copia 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 dimosauro dinosauro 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 altro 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 male data data marzo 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 palestra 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 fissare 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 servire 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 paradiso paradiso copia copia dinosauro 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 altro altro male quattro data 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 marzo marzo palestra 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 fissare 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 servire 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 regalo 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 così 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 settimo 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 eccitare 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 Vacanza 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 Vita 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 Starnuto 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 Linguaggio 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 Volere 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 Permettere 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 Regalo Regalo Così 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 Settimo Settimo Eccitare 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 Vacanza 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 Vita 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 Settimo Starnuto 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 Filato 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 Coca-Cola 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 Lamentarsi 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 Noioso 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 Guadagno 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 iT La marmellata premio premio dividere limiti limiti filato coca cola coca cola lamentarsi noioso guadagno bloccare bloccare marmellata marmellata premio premio dividere dividere limite limite limiti spiagge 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 tra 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 questi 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 differenza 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 riempire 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi erba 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 lavanderia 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 attraverso ombrello ombrello spiagge spiagge tra tra questi questi differenza differenza riempire riempire escursioni a piedi erba erba lavanderia lavanderia attraverso attraverso ombrello ombrello pilota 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 di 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 giapponese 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 mossa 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 strano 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 rottolo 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 ogni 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 persona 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 seguire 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 Pilota Pilota Di Di Giapponese Giapponese Mossa Strano Dove Rotolo Rotolo Ogni Ogni Persona Persona Seguire Seguire Guardaroba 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 Guida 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 Spingere Spingere O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere Ladro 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 Genitor Genitori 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 solitario solitario dovere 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 scambio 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 guardaroba guardaroba guida guida spingere spingere rompere rompere fuga fuga ladro genitori genitori solitario solitario dovere scambio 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 aumentare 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 bene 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 passo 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 coppia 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 sentire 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 fortunato bello fortunato fortunato infortunato tempio sommato sabbia sabbia solitario sabbia sabbia circo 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 aumentare aumentare bene bene passo passo questo questo chiaramente chiaramente coppia coppia sentire sentire fortunato fortunato sabbia sabbia circo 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 insegnare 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 piatto ristabilire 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 una volta una volta una volta una volta mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco nessuno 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 bullo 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 niente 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 tu se se scegliere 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 Insegnare Terribile Terribile Piatto Piatto Ristabilire Ristabilire Una volta Una volta Mal di stomaco Mal di stomaco Nessuno Nessuno Buio Buio Niente Niente Scegliere Scegliere Bagno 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 Impaurito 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 Nulla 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 Spazio Spazio Anche se Anche se Anche se Anche se Lupo Lupo Pezzo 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 Arachide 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 Campo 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 Viaggio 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 Bagno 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 Impaurito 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 Nulla Nulla Spazio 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 Anche se Anche se Lupo Lupo Pezzo Pezzo Arachide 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 Campo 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 Viaggio Viaggio Cucina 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 Sangue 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 assistere nervoso nervoso intelligente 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 capitale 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 pratica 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 ruvido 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 rosa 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 luminosa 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 cucina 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 sangue sangue lira di di assistere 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 Capitale Pratica Pratica Ruvido Ruvido Rosa Rosa Luminosa Luminosa Abitudine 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 Lotto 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 Spiegare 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 Primo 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 Poesia Misurare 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 Ottenere Ottenere Sembrare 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 Elicottero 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 Onesto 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 Abitudine Abitudine Lotto Lotto Spiegare Spiegare Primo Primo Poesia Poesia Misurare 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 Elicottero Onesto Onesto Maleducato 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 Mostrare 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 Passaggio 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 Conservare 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 Pericoloso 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 Noi Noi Capace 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 Pericoloso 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 paura azienda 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 maleducato maleducato mostrare mostrare passaggio passaggio conservare conservare pericoloso pericoloso noi noi capace capace difficile difficile paura paura azienda azienda pacco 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 tosse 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 ascolta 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 salta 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 car 3 cartello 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 Splendere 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 Suolo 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 Contare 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 Dolore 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 Pacco Pacco Tosse Tosse Dentro Dentro Ascolta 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 Salta Salta Cartello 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 Splendere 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 Suolo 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 Contare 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 Compare Delore Dolore Pute Awest Corte Pute kleine lbook Per favore. Università. Sopra. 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 Proprio. Amichevole. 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 Presto. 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 Saldi. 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 Diverso. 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 Corto. Corto. Per favore. Per favore. Università. Università. Sopra. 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 Proprio. Proprio. Amichevole. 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 Presto. Presto. Saldi. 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 Amichevole. Ospedale. Diverso. Diverso. Poteva. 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 Delizioso. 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 LISCIO. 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 Liscio Un altro Un altro Un altro Un altro Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Raccogliere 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 Gara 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 Cittadina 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 Pubblico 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 Rispetto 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 Poteva Poteva Delizioso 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 Liscio Un altro Un altro Un altro Un altro Dietro a Dietro a Raccogliere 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 Cittadina E Cittadina Pubblico Pubblico Rispetto Rispetto Aspro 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 Vaso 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 Indossare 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 Dito Dito Creare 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 Stupido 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 Importante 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 Grado Pace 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 Fiducia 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 Aspro Aspro Vaso Vaso Indossare Indossare Dito Dito Creare Creare Stupido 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 Pace Pace Fiducia Fiducia Volontà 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 Famoso Diffusione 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 Etono Diffusione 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 Salato Salato Ragno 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 Undicesimo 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 Come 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Volontà Volontà Famoso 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 Diffusione Diffusione Guaio Guaio Contro Contro Salato Salato Ragno Ragno Undicesimo Undicesimo Come Come Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Giovane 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 Graziare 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 Serratura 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 Irritato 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 Perdere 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 Maniera Maniera Qualunque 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 Gattino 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 Intelligente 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 Macchina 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 Giovane Giovane Graffiare Graffiare Serratura Serratura Irritato Irritato Perdere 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 Maniera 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 Qualunque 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 Gattino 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 Intelligente Intelligente Macchina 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 Riparazione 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 Veloce Velocemente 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 angelo credere credere spazzare aspettarsi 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 ingegnere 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 prendere in prestito riparazione riparazione magnet magnet velocemente velocemente discutere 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 angelo angelo credere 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 spazzare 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 aspettarsi aspettarsi ingegnere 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato a voce alta a voce alta a voce alta a voce alta costruire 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 mal di testa Mal di testa Trane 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 Imbarazzato Drogeria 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 Raccontare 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 Comico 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 Taxi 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 Cartone animato Cartone animato A voce alta A voce alta Costruire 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 Mal di testa Mal di testa Trane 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 Imparazzate Ak Determine Olu Z Visita D Incubate Elise Associate ining Cеть Forse Comico Taxi Taxi Calma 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 Frustrare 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Generalmente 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 Fretta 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 Perfizionare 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 Cura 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 Scusarsi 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 Corsa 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 Accedere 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 Calma Calma Frustrare Frustrare Condanna Frase Condanna Frase Generalmente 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 Fretta Fretta Perfezionare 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 Cura Cura Cosa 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 Giornale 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 Obiettivo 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 Pulito Pulito Scalata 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 Ancora Ancora Incontro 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 sveglio amaro amaro popolare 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 trova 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 pulito scalata scalata ancora ancora incontro incontro sveglio sveglio amaro amaro uomo po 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 Trova. Trova. Chiodo. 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 Parete. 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 Ritorno. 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 Avviso. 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 Stanco. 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 Aderire. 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 Maravigliarsi. Aderire. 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 tagliarsi insieme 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 chiodo parete parete ritorno avviso avviso stanco stanco aderire aderire mezzo mezzo incidente incidente meravigliarsi meravigliarsi insieme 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori martello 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 simpatico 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 ragazzo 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 scienza lavoro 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 attivo e roma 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 Movimento. Giungla. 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 Tavolo. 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 Al di fuori. Al di fuori. Martello. Martello. Simpatico. Simpatico. Ragazzo. Ragazzo. Lavoro. Scienza. Scienza. Lavoro. Lavoro. Vela. Vela. Movimento. Movimento. Giungla. Giungla. Tavolo. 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 Roccia. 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 Centro. Stresciare. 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 Quotidiano Attento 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 Spesso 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 Mai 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 Parecchi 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 O O O O O Generale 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 Fazzoletto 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 Roccia Roccia strisciare strisciare quotidiano quotidiano attento attento spesso spesso mai mai parecchi parecchi o generale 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 fazzoletto fazzoletto fallimento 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 pettine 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 mal di denti desiderio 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 moderno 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 cioccolato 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 Miracolo Aspettare Palazzo Fallimento Pettine Mal di denti Desiderio Moderno Cioccolato Preferire Miracolo Aspettare Palazzo Palazzo Hanke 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 Taglia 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 Bisogno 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 Arrabbiato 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 Pure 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 Quale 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 Pensare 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 Gusto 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 Sen Sen Mensola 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 Hanke Hanke Taglia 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 Bisogno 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 Arrabbiato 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 Sperson Cirino Pure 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 Quale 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 Sopiacono Pensare Quale Gusto, senza, senza, mensola, mensola, celebrare, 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 passatempo, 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 diplomato, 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 isola, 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 insetto, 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 tutti e due, tutti e due, tutti e due, tutti e due, solo, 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale di fronte di fronte di fronte di fronte di fronte film film celebrare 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 passatempo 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 diplomato diplomato isola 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 insetto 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 tutti e due tutti e due solo di fronte ufficio postale ufficio postale ufficio postale di fronte di fronte film film vasto esprimere esprimere perdonare perdonare vista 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 sedersi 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 vicino di casa vicino di casa corretta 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 da qualche parte da qualche parte corretta cravatta corretta ожde Esprimere Perdonare Perdonare Vista Vista Sedersi Vicino di casa Corretta Corretta Da qualche parte Da qualche parte Cravatta Cravatta Bolla Bolla Appena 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 Colla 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Preferito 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 potrebbe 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 dare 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 vero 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 soleggiato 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 grido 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 parimento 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 appena appena Colla Colla A buon mercato A buon mercato Preferito Preferito Potrebbe Potrebbe Dare Dare Vero? Vero? Soleggiato Grido Grido Povimento Povimento Storia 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Pigcho Pigro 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Da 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 Mercato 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 Nascondere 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 Primestre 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 Secondo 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 Comunque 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 Storia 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 Il quarto Il quarto Figro Figro Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Da Da Mercato Mercato Nascondere Nascondere Primestre Primestre Secondo Secondo Comunque Comunque Doppio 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 Programma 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 Crescere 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 Polvere Polvere Conoscere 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 Natale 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 prezioso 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 citare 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 dolce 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 mordere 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 doppio doppio programma programma crescere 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 polvere polvere conoscere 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 natale natale prezioso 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 citare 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 dolce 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 mordere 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 abbraccio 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 contenere polpo globo medicina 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 classe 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 colpa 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 congratulazione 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 allievo allievo abbraccio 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 trascorrere trascorrere contenere contenere polpo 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 globo globo ed modulo medicina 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 Congratulazione. Genere. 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 Metallo. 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 Certo. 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 Dizionario. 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 Diventare. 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 Disegnare. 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 Silenzioso. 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 Causa. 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 Ignorare. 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 Lacrima. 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 Genere. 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 Metallo. Metallo. Certo. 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 Dizionario. Dizionario. Diventare. Diventare. Disegnare. Disegnare. Silenzioso. Silenzioso. Causa. Causa. Ignorare. Ignorare. Lacrima. Lacrima. Villaggio. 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 Capitano. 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 Coraggio. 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 Timido. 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 Deve. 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 Signore. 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 Ottavo. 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 Sacco. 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 Presto. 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 Villaggio. Villaggio. Favore. Favore. Capitano. Capitano. Coraggio. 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 Timido. Timido. Deve. Deve. Che pelle. Il Sacco. Si. Di Deve. downloading. Presto. Cinese. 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 Linea. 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 Salvare. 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 Sparare. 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 Capire. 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 Sparare. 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 Sparere. Sparare. Ibama. tradizionale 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 olio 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 crepa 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 museo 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 cinese cinese linea linea salvare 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 Sparare Capire Capire Leggere Leggere Tradizionale Olio Crepa Museo Museo Mi Musica Musica Musica